Che succede? Quello è il tuo figlio di puttana, è scappato! E quello è il suo fratello? Sì, quello. Se lo prendo lo cazzo, giuro che lo cazzo! Ci pensiamo noi! Pesce! Pesce! C'è il pesce! Vieni qui, vieni qui, fermo! E ti giuro! Dov'è tuo fratello? Non è venuto a lavorare oggi. Ah no? Dai, sali! Ma io non ho fatto niente. Dai, dai, sali, su, monta! Ma c'è il pesce lì! Allora, ti muovi? Ah, fa la pagolunga, sali dai! Così perdo tutto il pesce, cazzo! Non ci pensare al pesce, lascia la domanda! Sta zitto! Aspetta, a vedere. Cos'è sta perdendo il pesce? Se perdo il pesce, mio padre mi ammazza di botte, cazzo! E sta un po' zitto! Vai! Aspetta, sai qualcosa altro? C'è qualcosa altro?